In un'epoca in cui le fonti del risveglio sembravano essersi prosciugate e le mura delle chiese dicevano più delle tradizioni degli uomini che del potere di Dio, una gelata spirituale gravava su gran parte del mondo. La forma s'era, si cantavano i canti, si recitavano le preghiere, le pance erano piene, ma il fuoco, la presenza percepibile, tangibile, che cambiava la vita dello Spirito Santo, era diventata un'eco lontana, una storia dai giorni degli apostoli o dei grandi movimenti di risveglio dei secoli passati. La teologia era corretta, gli insegnamenti erano raffinati, ma i cuori di molti erano freddi, intrappolati in una religione senza relazione, un'ortodossia senza potere. In mezzo a questa aridità spirituale, in una terra che ribolliva di complessità spirituale, una miscela di fede profonda, antiche superstizioni e cristianesimo emergente, Dio stava preparando un vaso nel segreto, un vaso improbabile, non nelle sale di un seminario, non da una stirpe di stimati predicatori, ma nella semplice capanna di un povero villaggio chiamato Arigidi a Coco nello stato nigeriano di Ondo, che, in questo angolo remoto della terra, dove la polvere delle strade sterrate permeava la vita quotidiana, sarebbe sorto un uomo, la cui vita e il cui ministero avrebbero cambiato per sempre il panorama spirituale. Il suo nome era Temitope Balogun Joshua. Già la sua nascita era circondata da un'aura di soprannaturale, un sussurro del cielo che presagiva gli eventi a venire. Rimase nel grembo materno per 15 mesi, un fatto che lasciò gli anziani del villaggio stupiti e sconcertati. Pochi giorni dopo la sua nascita, sfuggì miracolosamente alla morte quando un grosso masso proveniente da un cantiere vicino sfondò il tetto della sua casa e atterrò proprio dove si trovava lui pochi istanti prima. Il cielo lo aveva segnato, lo aveva preservato per uno scopo ancora nascosto nell'ombra del futuro. Tibisciesua crebbe in povertà. Non era un uomo di grande istruzione in senso mondano. I suoi compagni di scuola lo chiamavano piccolo pastore, per il suo amore per la Bibbia e la sua fede incrollabile, ma nessuno avrebbe potuto immaginare a cosa Dio avrebbe chiamato questo ragazzo semplice e tranquillo. Tentò di arruolarsi nell'esercito, ma il treno che doveva portarlo al campo di addestramento ebbe un guasto, lasciandolo a tornare indietro. Le ambizioni mondane si infransero una dopo l'altra, come se Dio stesso stesse chiudendo ogni porta che non conduceva al suo destino preordinato. Era un uomo comune, afflitto dalle stesse lotte e difficoltà di chiunque altro, eppure dentro di lui ardeva un desiderio insaziabile di qualcosa di più. Sapeva, sentiva nelle profondità della sua anima, che il Dio della Bibbia, il Dio di Mosè, Elia e Paolo, non era un Dio della storia, era un Dio del presente, un Dio di potenza, di miracoli e di presenza tangibile. E questa realizzazione lo spinse in un luogo di disperazione, un luogo in cui uomini ordinari hanno incontri straordinari. Quel luogo era una montagna che in seguito sarebbe diventata nota come la montagna della preghiera. Per 40 giorni e 40 notti si ritirò, solo con la sua Bibbia e un'insaziabile fame del Dio vivente. Non si trattava di un rituale religioso, era un atto di santa disperazione. Le giornate erano piene delle grida della sua anima, le notti di una lotta nello spirito che scuoteva le fondamenta della sua esistenza. Il sole gli bruciava la pelle, la fame gli rodeva il corpo, ma un'altra fame, una fame spirituale, lo divorava dall'interno. Non piangeva per il pane, ma per la presenza di Dio. Non aveva sete di acqua, ma delle acque vive dello Spirito Santo. Digiunava dal mondo per nutrirsi della gloria del cielo. E poi, nel momento in cui il suo sé fisico era al limite, nel momento in cui la sua volontà era spezzata e il suo orgoglio era diventato polvere, accadde. Il cielo si aprì. Non fu un dolce sussurro nel vento, ma una divina visitazione. Una luce più brillante del sole africano di mezzogiorno lo avvolse, penetrando in ogni fibra del suo essere. Non era una luce che accecava, ma una che rivelava la santità di Dio e la sua stessa inadeguatezza. In quella luce vide tutto. Poi venne la voce, non attraverso le sue orecchie, ma nel suo spirito.
più forte di qualsiasi tuono eppure più intima del suo stesso battito cardiaco. Era la voce dell'Onnipotente, che gli conferiva un'unzione divina per un ministero di guarigione, liberazione e profezia. Un'ondata di fuoco liquido lo attraversò, bruciando la pula della sua vecchia natura e accendendo in lui una fiamma eterna. Sembrava di morire e rinascere nello stesso istante. Il cielo non si limitò a toccare la terra, si fuse con la polvere di quel di un recipiente su una montagna solitaria. Stiebe e Josué scese da quella montagna, ma non era più lo stesso uomo che era salito. La sua andatura era la stessa, ma i suoi passi ora portavano il peso dell'eternità. I suoi occhi erano gli stessi, ma ora vedevano nel mondo invisibile. Le sue mani erano le stesse, ma ora erano cariche del potere di guarire i malati e liberare i prigionieri. Iniziò con solo una mansiata di persone sotto un albero di mango. Non c'era una cattedrale impressionante, nessun sistema musicale professionale, nessun programma elaborato. C'era solo un uomo pervaso dalla presenza di Dio, e questo era più che sufficiente. L'atmosfera intorno a lui era elettrica. Quando iniziava a parlare, era come se un interruttore fosse stato acceso. L'aria si faceva densa della gloria di Dio. Persone che erano venute solo per curiosità cadevano in ginocchio sotto la convinzione dello Spirito Santo, piangendo in profondo pentimento per peccati che avevano nascosto per anni. Atei e beffardi, venuti per deridere, si ritrovarono improvvisamente con le lacrime agli occhi, incapaci di negare l'amore travolgente di Dio che riempiva il luogo. Non era manipolazione emotiva, era un'invasione sovrana del cielo. La sua sola presenza era una predica. Un uomo raccontò in seguito di come un uomo amareggiato e violento, solo avvicinandosi a Josué, una forza invisibile lo colpì, cade a terra e vide tutta la sua vita scorrere davanti ai suoi occhi. Ogni bugia, ogni atto di crudeltà, ogni radice amara fu smascherata dalla luce della santità di Dio. Si alzò ore dopo come un uomo nuovo, liberato e trasformato, senza che Joshua gli avesse rivolto una sola parola direttamente. Se questo ti tocca, cosa può fare la pura presenza di Dio? Commenta ora nei commenti. Le storie si diffusero a macchia d'olio. L'albero di mango non era più sufficiente. Fu eretto un semplice edificio che avrebbe portato il nome di The Synagogue, Church of All Nations, SQAN, ma il luogo del miracolo non era limitato alle mura della chiesa. Lo Spirito di Dio si muoveva ovunque andasse quest'uomo. Un giorno visitò una fabbrica. Appena entrò nel terreno, senza predicare una parola, lo Spirito Santo iniziò a muoversi. I lavoratori alle macchine interruppero improvvisamente il loro lavoro, sopraffatti da un'improvvisa consapevolezza dei loro peccati. Alcuni iniziarono a piangere ad alta voce, altri si inginocchiarono proprio accanto ai loro strumenti, invocando Dio. Il direttore della fabbrica, un uomo notoriamente duro e incredulo, corse fuori dal suo ufficio per vedere cosa stesse causando il trambusto. Quando si avvicinò a Josué, fu colpito dalla stessa forza invisibile e iniziò a singhiozzare incontrollabilmente, implorando Dio di perdonarlo. Quel giorno, un'intera fabbrica divenne un altare di pentimento. Sui mezzi pubblici, sui treni e sugli autobus, accadeva la stessa cosa. Le persone sedute accanto a lui venivano improvvisamente toccate da una forza che non sapevano spiegare. Le discussioni cessavano, un'atmosfera di pace e santità riempiva il vagone. Degli estranei iniziavano a parlare tra loro di Gesù, i cuori si ammorbidivano e si verificavano conversioni mentre le ruote sferragliavano. Dio aveva abbattuto i confini tra il sacro e il secolare. Ogni strada divenne un potenziale luogo di risveglio, ogni luogo di lavoro un possibile luogo di visitazione. Se desideri questo fuoco per la tua città, il tuo posto di lavoro, la tua famiglia, scrivi voglio e prega sinceramente con noi ora. Le testimonianze erano sbalorditive e innumerevoli. Una donna, costretta a letto da anni dall'AIDS e abbandonata dai medici, fu portata alla sinagoga. Durante la preghiera, sentì una corrente elettrica scorrere attraverso il suo corpo emaciato. Si alzò, per la prima volta dopo anni, e iniziò a camminare, poi a correre lodando Dio.
Successivi test medici confermarono ciò che il suo cuore già sapeva: era completamente guarita. Un giovane, afflitto da una balbuzie aggressiva fin dalla sua infanzia e che riusciva a malapena a pronunciare una frase senza dolorose interruzioni, fu avvicinato dal profeta Shahua. Con un semplice comando nel nome di Gesù, la sua lingua fu sciolta. Per la prima volta nella sua vita parlò fluentemente, chiaramente e senza esitazione, mentre lacrime di gioia gli scorrevano sul viso. Intere famiglie, legate dall'occulto e da maledizioni generazionali, furono liberate in un istante. Le manifestazioni demonia che erano all'ordine del giorno, non perché fossero ricercate, ma perché i demoni non potevano sopportare la presenza concentrata di Dio. Quando la luce si accendeva, le tenebre dovevano fuggire. Questa forza, questa autenticità è ciò che così tanti oggi invocano. È il motivo per cui vi portiamo queste storie, non solo per ricordare il passato, ma per accendere il vostro futuro. Si tratta di risvegliare la vostra fede nel fatto che il Dio dei miracoli è ancora lo stesso. Se volete continuare a essere nutriti con questo tipo di sostanza spirituale per sfidare e rafforzare costantemente la vostra fede, allora prendetevi un momento ora. Iscrivetevi a questo canale e attivate la campanella, perché ogni notifica è un richiamo all'altare, un promemoria che Dio non ha ancora finito. Ogni video è una scintilla destinata a riaccendere il fuoco dentro di voi. Fatelo ora e non perdetevi più una sola storia che possa scuotere la vostra anima. Ma qual era il segreto dietro questa straordinaria dimostrazione di potenza divina? Non era un trucco, una formula o una tecnica. Il segreto era nascosto agli occhi del pubblico, nelle ore silenziose prima dell'alba, in una vita dedicata alla preghiera e al digiuno. Mentre il mondo dormiva, TB Joshua lottava sulle sue ginocchia. La preghiera per lui non era un dovere religioso, era il suo respiro, la sua linfa vitale, il luogo dove aveva comunione con il Padre. Trascorreva innumerevoli ore in segreto, spesso per tutta la notte, piangendo davanti a Dio, non per se stesso, ma per le anime perdute, per i malati, per le nazioni. Le sue ginocchia erano callose per le ore di preghiera su pavimenti duri. La sua voce era spesso rocca per le grida a Dio. Sapeva che la potenza pubblica era direttamente collegata alla fragilità privata. Il fuoco che le persone vedevano nella sinagoga era alimentato nella solitudine della sua stanza di preghiera. L'olio dell'unzione che scorreva così liberamente era spremuto sotto l'immensa pressione del digiuno e dell'abnegazione. Insegnava: un uomo di preghiera è una minaccia per il regno di Satana. Ha vissuto questa verità. Sapeva che un predicatore senza una profonda vita di preghiera è solo un oratore, un cantante solo un artista, ma un uomo o una donna che prega in segreto diventa un portatore dell'autorità celeste. Naturalmente, una tale dimostrazione della potenza di Dio non è rimasta senza opposizione. Più luminosa era la luce che brillava, più attirava l'oscurità, e l'opposizione non proveniva solo dal mondo secolare, ma spesso, più ferocemente, dalle fila dell'elite religiosa. Pastori e leader ecclesiastici, intrappolati nelle loro fredde strutture formali, non riuscivano a capire ciò che vedevano. Lo chiamavano un ciarlatano, un falso profeta, un occultista che usava poteri demoniaci. Criticavano la sua mancanza di istruzione teologica, i suoi metodi non convenzionali, il fatto che miracoli e segni seguissero il suo ministero. Si beffavano delle manifestazioni dello Spirito Santo come isteria e scoppi emotivi. Invece di gioire per la liberazione dei prigionieri e la guarigione dei malati, cercarono di distruggere la sua reputazione e di mettere in guardia le persone da lui. Era la stessa mentalità religiosa che accusava Gesù di scacciare i demoni per mezzo di Belzebub. Avevano una teologia su Dio, ma non riconobbero Dio quando si mosse proprio davanti ai loro occhi. Come rispose a questi attacchi? Non con contrattacchi, non con autodifesa. Spesso taceva, confidando che Dio sarebbe stato il suo difensore e lasciando che i frutti del suo ministero parlassero da soli. Una volta disse una frase che riassumeva tutta la sua essenza: lascia che l'amore guidi.
Sapeva che discutere con i suoi critici lo avrebbe solo distratto dalla sua vera missione, servire le persone e rivelare la gloria di Dio. Sopportò la calunnia con pazienza e si concentrò sulla voce di colui che lo aveva chiamato. Capì che un uomo mandato da Dio non può essere fermato dagli uomini. Condividi questo messaggio con qualcuno che si sente scoraggiato dall'opposizione e ha bisogno di essere ricordato di rimanere fedele. Le sue parole erano semplici, ma portavano il peso della rivelazione. Non erano discorsi accademici e raffinati, ma frecce che colpivano direttamente il cuore. Disse: la distanza tra te e la promessa è la tua reazione alla parola di Dio. Questa affermazione da sola è una predica per tutta la vita. Mette la responsabilità direttamente nelle nostre mani. Dio ha parlato come rispondiamo. Insegnò anche: meglio non è abbastanza buono, il meglio deve ancora venire. Questo era un costante incitamento a non diventare mai compiacenti, a non accontentarsi mai delle vittorie passate, ma a desiderare sempre di più da Dio. Parlava con un'autorità che non proveniva da se stesso. Quando parlava, le persone non sentivano solo un uomo, sentivano il cielo che parlava alla loro situazione. Profetizzava sugli individui e nazioni con sorprendente accuratezza. Gli eventi che predisse, da sconvolgimenti politici a disastri naturali, si avverarono, confondendo ulteriormente i suoi critici, ma rafforzando la fede di coloro che sapevano di star ascoltando un vero profeta di Dio. Senti questa chiamata nella tua stessa vita a pronunciare la verità di Dio con audacia? Allora non tacere. Rispondi. Gli anni passarono e il ministero crebbe fino a diventare un fenomeno globale. Attraverso il canale televisivo Emanuel Tebuni, i miracoli che avvenivano in un angolo di Lagos, in Nigeria, raggiunsero gli angoli più remoti della terra. Milioni di persone si sintonizzavano, non per guardare uno spettacolo, ma per partecipare alla potenza cruda e non filtrata dello Spirito Santo. Le persone mettevano le mani sugli schermi televisivi e venivano guarite nei loro salotti. I demoni venivano scacciati dai dormitori delle università mentre gli studenti guardavano. La presenza di Dio non era limitata da distanze geografiche o mezzi tecnologici. La sinagoga divenne un luogo di pellegrinaggio per persone provenienti da oltre 100 paesi. Presidenti, primi ministri, celebrità e semplici abitanti dei villaggi sedevano fianco a fianco, tutti con lo stesso bisogno, un tocco dal maestro. Il colore della pelle non contava, lo status sociale non contava. Davanti alla croce, tutti erano uguali. La vista era travolgente, file di stampelle e sedie a rotelle abbandonate dai loro exproprietari, testimoni silenziosi del potere di guarigione di Dio. Le lacrime di pentimento che scorrevano liberamente erano una testimonianza più potente di qualsiasi sermone. Era un'immagine vivente dal libro degli Atti che si svolgeva nel XXI secolo. Lascia un amen se credi che questo movimento, questo tipo di potenza dirompente, possa ancora accadere oggi. Il 5 giugno 2021, il profeta Tebe Joshua fu chiamato a casa nella gloria. La sua morte non fu una fine, ma una transizione. Lasciò un'eredità che non può essere misurata in edifici o organizzazioni, ma nelle innumerevoli vite trasformate. Lasciò un progetto, una prova di ciò che Dio può fare attraverso un'unica vita completamente resa. Ci ha mostrato che una vita nel soprannaturale non è riservata a pochi eletti, ma a chiunque sia disposto a pagare il prezzo nella stanza della preghiera. Si ha ricordato che lo Spirito Santo non è una dottrina da studiare, ma una persona da sperimentare. La sua vita ci grida oggi una domanda: siamo veramente affamati di Dio? Siamo disposti a sacrificare il nostro agio, il nostro orgoglio e le nostre tradizioni religiose sull'altare per ricevere il vero fuoco del cielo? Le storie di Tebe Joshua non sono solo lì per impressionarci, sono lì per provocarci. Sono un risveglio divino per una chiesa addormentata. Si mostrano cosa è possibile quando una persona smette di vivere per se stessa e diventa un canale per la potenza di Dio. La sua eredità continua a vivere. In ogni corpo guarito, in ogni anima liberata, in ogni predicatore ispirato a cercare una maggiore profondità, in ogni giovane che si ritrova ora su una montagna di preghiera, gridando per il proprio incontro divino.
La domanda ora non è più cosa ha fatto Dio attraverso di lui, ma cosa vuole fare Dio attraverso di te. Il fuoco che è caduto su quella montagna in Nigeria non si è spento. Sta cercando cuori in cui bruciare. Sta cercando uomini e donne che ne hanno abbastanza di una religione senza potenza e bramano la presenza reale e tangibile di Dio. L'unzione non è stata sepolta con il profeta, riposa sul Vangelo di Gesù Cristo ed è disponibile a chiunque venga con contrizione e fede. Ciò che Dio ha fatto con lui può farlo anche con te, ma la decisione inizia al tuo altare. Inizia stasera, quando spegni la luce e nessuno sta guardando. Inizia quando ti metti in ginocchio e non ti alzi finché il cielo non ha toccato il tuo cuore. Inizia con una santa disperazione che grida: Signore, non voglio solo sentire parlare delle tue opere, voglio sperimentarle. Trasformami, usami, accendimi. L'eredità di Tibe Joshua non è un monumento da ammirare, è un testimone che aspetta di essere afferrato. Lo prenderai?